Appena morto, di Charles Bukowski Ho sempre desiderato scopare Henry Miller, diceva, ma quando sono arrivata era troppo tardi. Maledizione, ho detto io, voi donne arrivate sempre troppo tardi. Oggi mi sono masturbato già due volte. Non era quello il suo problema, diceva lei. A proposito, com'è che ti fai tante seghe? È lo spazio, dicevo io, tutto quello spazio tra poesie e storie è insopportabile. Dovresti aspettare, lei diceva, sei impaziente. Cosa ne pensi di Celine? domandavo. Volevo scopare anche lui. È appena morto, dicevo. Appena morto, diceva. Vuoi un po' di musica? chiedevo. Perché no, diceva lei. Le ho messo Yves. Altro non mi rimaneva quella notte. Non mi rimaneva è se, grazie. Po schöpolo. La schimbare todasolutely. Qui è iniziato.